La Cabala e il Catania battono ancora una volta il Siracusa. È da 39 anni infatti che i rossoazzurri escono sempre indenni dal campo degli Eretusei e anche oggi il derby si è concluso nel rispetto della tradizione, cioè con un'ennesima sconfitta dei padroni di casa e con la solita tensione a base di tafferugli tra le opposte tifoserie. Il Catania per l'occasione ha certamente mostrato più esperienza, sfruttando appieno le poche ingenuità degli uomini di Fradecari, perché per la verità entrambi le rete messe a segno dai rossoazzurri di Sormani sono state favorite da altrettanti lisci dei difensori azzurri. Il primo gol del Catania al 13°, grossa disattenzione di Circati e Pelosi ha tutto il tempo per centrare lo specchio della porta portando gli etinei in vantaggio. E sempre di Catania al 42°, dopo aver fatto sfogare gli Eretusei, ad azzannare per la seconda volta. Stavolta è Esposito ad approfittare della difesa retusea infilzando Zuccheri in uscita. Nella ripresa il Siracusa parte sempre sparato e al sesto l'episodio che fa guadagnare la massima punizione ai padroni di casa per un atterramento in area di Bizzarri da parte di Schio e lo stesso Bizzarri ad incaricarsi del tiro accorciando le distanze. Ancora per altri 25 minuti il Siracusa continua a dare tutto se stesso, ma il Catania non si scompone più di tanto, bada soprattutto a tirare i reni in barca cercando di controllare, riuscendoci senza tante difficoltà, le manovre degli azzurri.